Mamma, ecco, da dove inizio? Volevamo organizzare una festa, una stupida festa Volevamo diventare famosi, desiderati Avremmo rimorchiato fighe che non ci avrebbero mai data Ma la cosa ci è sfuggita di mano Mi hanno poimitato negli addobbi natalizi Mi hanno cagato nella vasca Giuseppe è stato accusato di guayerismo E Andrea è incometilico Non so cos'altro accadrà Vito è disperato Vito è disperato Vito è disperato